Il patto degli orchi, una rete internazionale di pedofili che sotto mentite spoglie, fingendosi bambini, vanno a caccia di foto pornografiche. Una scellerata amicizia esplosa in una fitta corrispondenza sui principali social network. I soggetti, e da qui anche il nome dell'operazione Stop Fake, si spacciavano per dei minorenni che cercavano immagini da loro coetanei, e questa è stata una modalità che in qualche modo è venuta fuori proprio dall'indagine e ci ha molto allarmato. È la polizia postale del Veneto a scoprire la rete di questi fake, utenti del web che si nascondevano dietro a false identità con nickname riconducibili a bambini. L'indagine parte da un veneziano che lavora nella cucina del bar di un centro commerciale, ma da lì si dirama virando su scenari sorprendenti e imprevedibili. L'operazione senza precedenti arriva a identificare e denunciare 26 stranieri di 11 paesi di tutto il mondo e 27 italiani tra i 18 e i 68 anni, tra cui 2 padovani, un pensionato e un programmatore, e 2 studenti ventenni, uno trevigiano e l'altro veronese. Tra i pedofili individuati uno era già in carcere, gli altri appartengono a tutte le estrazioni sociali. Sono studenti, dirigenti, operai, impiegati e spesso i bambini contattati su internet si accorgono dell'inganno e diffidano di loro. Ma ci sono anche delle vittime, come un ragazzino di 10 anni, toscano. Piano piano abbiamo ricostruito una vera e propria rete di soggetti che non erano a conoscenza dell'intero impianto di tutti i componenti, ma avevano di volta in volta collegamenti a due, si riconoscevano tra loro e si scambiavano poi quello che era il materiale che avevano. Soggetti che erano italiani, ma anche soggetti che vivevano in altri paesi. L'operazione porta gli investigatori a mettere a segno 26 perquisizioni informatiche in 11 regioni italiane e a setacciare 75 caselle di posta elettronica. I risultati non mancano, emergono migliaia di foto e video pedopornografici che vengono sequestrati. Quello che adesso dobbiamo fare è vedere quello che ci verrà fuori dall'ulteriore analisi che viene fatta da questo materiale sequestrato, e ci auguriamo di trovare solo e esclusivamente materiale pedopornografico e non prove di abusi su minori, perché questo naturalmente andrebbe a creare un profilo di pericolo estremamente più ampio.